Di ragazzi in fondo era una banda che organizzava le giornate senza aver paura, il radio passa nulla cura. Se in ogni casa c'è un mestiere allora c'è un allievo, mia madre che appassiva lenta senza alcun solevo. Non conoscevo ancora la senilità di svevo, il cielo si faceva nero, bombe sopra Sarajevo. E quei ragazzi sul muretto c'hanno sempre fame, tagliano il vento con il piaggio e il fumo con le lame. Mio padre aveva almeno sette bocche da sfamare, non ha il tempo per amare, non ha mai voluto un cane. Ritornavamo quando il sole sorpassava i pini, quando il profumo della cena usciva dal balcone. Raccontavamo dell'Italia, del dopo Pertini, di Pasadena, del Codino e l'ultimo rigore.